Lecce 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 Ballon Palla Ballon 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 Palla Etre Essere Etre Essere Etre Essere Etre Essere Ville Città Ville Città Ville Città Ville Città Ami Amico Ami Amico Ami Amico Ami Amico De A partire D'al De A partire D'al De A partire D'al Contente Lieto Contente Lieto Contente Lieto Contente Lieto Bien Bene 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 Bonjour Ciao Bonjour Ciao Bonjour Ciao Bonjour Ciao Ici Qui Ici Qui Ici Qui Ici Leçon Lezione Leçon Lezione Ballon Palla Ballon Palla Etre Essere Etre Essere Ville Città Ville Città Ami Amico Ami Amico De A partire D'al De A partire D'al Contente Lieto Contente Lieto Bien Bene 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 Buongior Ciao Buongior Ciao Isi Qui Isi Qui come, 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 je, io, je, io, je, io, io nel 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 presenti introdur presenti introdur presenti introdur presenti introdur laisse permettere laisse permettere laisse permettere laisse permettere aggréable simpatico aggréable simpatico aggréable simpatico aggréable simpatico parco giocare giocare voir vedere voir vedere voir vedere voir vedere remercier grazie remercier grazie remercier grazie remercier grazie come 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 je io io dans nel dans nel presente introdurre present introdurre laisser permettere laisser permettere agréable simpatico agréable simpatico parco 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 giocare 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 voir vedere voir vedere remercier remercier grazie remercier grazie a a a a a a a a o su o su o su o su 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 caldo su caldo su caldo su caldo noi noi no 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 bienvenu benvenuto bienvenu benvenuto benvenu benvenuto Bienvenuto. Fratello, frère, fratello, verifié, dai un'occhiata, verifié, dai un'occhiata, verifié, dai un'occhiata, classe, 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 classe. Classe, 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 classe. Vien, venire, vien, venire, vien, venire, vien, venire. O, a, o, a, o, su, o, su, show, caldo, show, caldo. Noi. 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 Bienvenu. Benvenuto. Bienvenu. Benvenuto. Fratello. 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 Verifié, dai un'occhiata, verifié, dai un'occhiata. La classe, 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 classe. Vien, venire, vien, venire. Per, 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 per. Avere. Avere. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Milieu. Mezzo. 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 Mattina Mère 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 Manché Perdere Manché Perdere Manché Perdere Manché Perdere Tout le monde Tutti Tout le monde Tutti Salut Ciao Salut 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 Ciao Moi même Mestissa Moi même Mestissa Moi même Mestissa Moi même Mestissa Pour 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 Avoir Avere Avoir Avere Écoute Ascolta Écoute Ascolta Milieu Mezzo Milieu Mezzo Matin Mattina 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 Mère Madre Mère Madre Manché Perdere Manché Manché Perdere Tout le monde Tutti Tout le monde Tutti Salut Ciao Salut Ciao Moi même Mestissa Moi même Mestissa Mestissa È È È È È È È È Prénom Nôme Prénom nome prénom nome prénom nome nuovo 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 imagine immaginare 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 tru buco tru buco tru buco tru solido solino solido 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 solino rob vestito rob vestito rob rob vestito artist artista artist artista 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 Avanti Sottrarre Sottrarre E E E E Prénom Nome Prénom Nome Nouveau Nuovo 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 Immaginare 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 True Buco True Buco Solid Solido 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 Rob Vestito Rob Vestito Artista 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 Devant Avanti Devant Avanti Sottrarre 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 Employee Buro Impiegato Employee Buro Impiegato Employee Buro Impiegato Grand Grande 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 friggere hamburger hamburger parete parete muro parete parete person nessuno person nessuno person nessuno inventare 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 popolare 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 possibility popolare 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 Casco Se détendre Rilassare Se détendre Rilassare Se détendre Rilassare Se détendre Rilassare Employee de bureau Impiegato Employee de bureau Impiegato Grand Grande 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 Frire Friggere Frire Friggere Hamburger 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 Mûr Parete Mûr Parete Personne Nessuno Personne Nessuno Inventare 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 Populare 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 Casque Casco Casque Casco Se détendre Rilassare Rilassare Se détendre Rilassare De rechange Scorta De rechange Scorta De rechange Scorta De rechange Scorta Au-dessus d'eux. Sopra. Se mettere d'accord. Essere d'accordo. Se mettere d'accord. Essere d'accordo. Batoie. Combattimento. Batoie. Combattimento. Batoie. Combattimento. Androi. Posto. Androi. Posto. Androi. Posto. Androi. Posto. Calzon. Scivolare. Calzon. Scivolare. Calzon. Scivolare. Calzon. Scivolare. Feu. Fuoco. Feu. Fuoco. Feu. Fuoco. Fier. Orgoglioso. Fier. Orgoglioso. Fier. Orgoglioso. Cheval. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cheval. Cavallo. Bibliotec. Biblioteca. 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 2 sopra se mettere d'accord essere d'accordo se mettere d'accord essere d'accordo battois combattimento battois combattimento androi posto androi posto calzon scivolare calzon scivolare feu fuoco fuoco fier orgoglioso fier orgoglioso cheval cavallo cheval cavallo biblioteca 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 differenza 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 N'importe quoi Nulla N'importe quoi Nulla N'importe quoi Nulla N'importe quoi Nulla Benevol Volontario Benevol Volontario Benevol Volontario Benevol Volontario Incroyable Stupefacente Incroyable Stupefacente Incroyable Stupefacente Incroyable Stupefacente Rangé Riga Rangé Riga Rangé Riga Rangé Riga Bataillement Costruzione Bataillement Costruzione Bataillement Costruzione Bataillement Costruzione Chuchotement Sussurro Chuchotement Sussurro Chuchotement Sussurro Chuchotement Sussurro Encore Ancora Encore Ancora Encore Ancora Encore Ancora Dram Dramma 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 Actività Differenza N'importe quoi Nulla Benevol Benevol Volontario Incroyable Stupefacente Rangé Riga Riga Bataillement Costruzione Bataillement Costruzione Chuchotement Sussurro Chuchotement Sussurro Encore Ancora Encore Ancora Drama Drama Dram Dramma Activité Attività Attivité Attività Programme Programma Programme Programma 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 Graphique Grafico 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 En bonne santé Salutare En bonne santé Salutare En bonne santé Salutare So Secchio So Secchio So Secchio So Secchio Dur Difficile Dur Difficile Dur Difficile Dur Difficile Repas Pasto Repas Pasto Repas Pasto Repas pasto desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto frae fresco frae fresco frae fresco, frae, fresco, se sucier, cura, se sucier, cura, se sucier, cura, se sucier, cura, environnement, ambiente, programma, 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 grafic, grafico, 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 en bonne santé, salutare, en bonne santé, salutare, so, secchio, so, secchio, dur, difficile, dur, difficile, repas, pasto, repas, pasto, deschè, rifiuto, deschè, rifiuto, frae, fresco, frae, fresco, se sucier, cura, se sucier, cura, environnement, ambiente, environnement, ambiente, polluer, inquinare, polluer, inquinare, polluer, inquinare, polluer, inquinare, guanier, vincere, guanier, vincere, guanier, vincere, salute, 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 principale ingegnere ingegnere pilota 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 angelo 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 esempio esempio polluer inquinare polluer inquinare gagne vincere gagne vincere sante salute sante salute principale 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 ingegnere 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 pilota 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 attore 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 scientifique scienziato scientifique scienziato ange angelo ange angelo esempio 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 sono da soldato sono do soldato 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 Futuro La natura Plante Pianta Le rispetto Leur respè, rispetto. Leur respè, rispetto. Leur respè, rispetto. Sauvage, selvaggio. Sauvage, selvaggio. Sauvage, selvaggio. Sauvage, selvaggio. sit posto rose rosa rose rosa rose rosa rose rosa BIA biletto bilet biletto bilet biletto bie billetto Tshirt Maglietta Tshirt Maglietta t-shirt maglietta t-shirt maglietta solda soldato soldato futuro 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 la natura natura la natura natura plant pianta plant pianta le respet rispetto le respet rispetto sauvage selvaggio sauvage selvaggio sit posto sit posto rose rosa rose rosa billet biglietto billet biglietto t-shirt maglietta t-shirt maglietta t-taglia taglia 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 magasinier bottegaio magasinier bottegaio magasinier bottegaio plastic plastica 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 plastic plastica recyclé riciclare recyclé riciclare recyclé recyclare recyclé riciclare parfois, qualche volta, parfois, qualche volta, parfois, qualche volta, parfois, qualche volta, d'habitude, generalmente, d'habitude, generalmente. generalmente, passi, passato, passi, passato, passi, passato, um d'affari, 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 um d'aff Uomo d'affari, uomo d'affari, realizzatore, direttore, realizzatore, direttore, combatton, combattente, combatton, combattente, combatton. Combattente, combatton, combattente, taglia, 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 magasinier, bottegaio, magasinier, bottegaio, plastique, plastica, plastica, plastica. Recycler, riciclare, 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 parfois, qualche volta, parfois, qualche volta. D'habitude, generalmente, d'habitude, generalmente, passé, passato, passé, passato. Uomo d'affari, uomo d'affari, uomo d'affari, realizzatore, direttore, combatton, combattente, combatton, combattente. Programmeur, programmatore, programmatore, programmatore. Avocat, avocato, avocat, avocat, avocato, avocat, avocato. Avocat, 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 avocat. Pianista Centro commerciale L'internet l'internet, internet, l'internet, internet, cliquet sur, clic, cliquet sur, clic, bol, ciotola, bol, ciotola, bol, ciotola, bol, ciotola, rire, ridere, rire, ridere, rire, ridere, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, programmer, programmatore, programmer, programmatore, avocat, avocato, avocat, avocato, president, presidente, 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 pianista, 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 centro commerciale, centro commerciale, centro commerciale, l'internet, internet, l'internet, internet, cliquet sur, clic, cliquet sur, clic, bol, ciotola, bol, ciotola, rire, ridere, rire, ridere, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, savo, sapone, savo, sapone, savo, sapone, gatto, torta, gatto, torta, gatto, torta, gatto, torta, jeté, gettare, jeté, gettare, jeté, gettare, jeté, gettare, jeté, gettare, cri, piangere, cri, piangere, cri, piangere, rumore, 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 dieu, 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 dieu Dio Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Nuageo Nuvoloso Nuageo Nuvoloso Nuageo nuvoloso, nuage, nuvoloso, bluia, nebbia, bluia, nebbia, bluia, nebbia, du, mite, du, mite. Du, mite, du, mite, savon, sapone, savon, sapone, gato, torta, gato, torta, jete, gettare, jete, gettare, cri, piangere, cri, piangere, brui, rumore, brui, rumore, dio, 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 meteo, tempo meteorologico, meteo, tempo meteorologico, nuage, nuvoloso, nuage, nuvoloso, bluia, nebbia, bluia, nebbia, du, mite, du, mite, simbolo, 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 simbolo Vente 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 Banana Banana Coraggio Coraggioso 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 Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Chanceux Fortunato Chanceux Fortunato Chanceux Fortunato Chanceux Fortunato Sec Asciutto Sec Asciutto Sec Asciutto Sec Asciutto Brume Nebbioso Brume Nebbioso Brume Nebbioso Brume Nebbioso Nege Nevoso Nege Nevoso Nege Nevoso Nege Nevoso Ensoleillé Soleggiato Ensoleillé Soleggiato Ensoleillé Soleggiato Ensoleillé Soleggiato Symbolo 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 Vente Ventoso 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 Banane Banana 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 Corageux Coraggioso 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 Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Chanceux Fortunato Chanceux Fortunato Sec Asciutto Sec Asciutto Brume Brume Nebbioso Brume Nebbioso Nege Nevoso Nege Nevoso Ensoleillé Ensoleillé Solleggiato Ensoleillé Solleggiato Voyage Viaggio Viaggio Voyage Viaggio Viajo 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 Viaggio Presto Rapid Presto Rapid Presto Rapid Presto Bonhomme de neige Tupazzo di neve Température Temperatura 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 Devenir Diventare Devenir Diventare Devenir Diventare Devenir Diventare Croier Credere Croier Credere Croier Credere Credere Calendrie Calendario Calendrie Calendario Calendrie Calendario Calendrie Calendario Onet Onesto Onet Onesto, onet, onesto, onet, onesto, sup, la minestra, sup, la minestra, sup, la minestra, server, cameriere, server, cameriere, server, cameriere, server, cameriere, voyage, viaggio, voyage, viaggio, rapid, presto, rapid. Presto, bonhomme de neige, tupazzo di neve, bonhomme de neige, tupazzo di neve, temperatura, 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 devenir, diventare, devenir, diventare, croire, credere, croire, credere, calendrier, calendario, calendrier, calendario, Onet, onesto, onet, onesto, sup, la minestra, sup, la minestra, server, cameriere, server, cameriere, Classico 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 Ensoleillement Luci del sole Ensoleillement Luci del sole Ensoleillement Luci del sole Ensoleillement Luci del sole La chance Fortuna La chance Fortuna La chance Fortuna La chance Fortuna Coureur Corridore Coureur Corridore Coureur Corridore Coureur Corridore Pluvieux Piovoso Pluvieux Piovoso Pluvieux Piovoso Pluvieux Piovoso Charmant Bello Bello Charmant Bello Charmant Bello Bello Ne Nato Nato Ne Nato Ne Nato Ne Nato Treze Treze Tredici Nege La neve Nege La neve Nege La neve Nege La neve Lune Luna Luna Lune Luna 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 Classique Classico Classique Classico Ensoleillement Luci del sole Ensoleillement Luci del sole La chance Fortuna La chance Fortuna Coureur Corridore Coureur Corridore Pluvieux Piovoso Pluvieux Piovoso Charmant Bello Charmant Bello Ne Nato Ne Nato Treze Tredici Treze Tredici Nege La neve Nege La neve Lune Luna Lune Luna Dangereo Pericoloso Dangereo Pericoloso Dangereo Pericoloso Dangereo Pericoloso Vacance Vacanza Vacanza Rii Riso Rii Riso Rii Riso Rii Riso Rincontro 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 Invitare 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 Raison Ragionare Raison Ragionare Raison Ragionare Raison Ragionare Come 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 Come, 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 choisir, scegliere, choisir, scegliere, choisir, scegliere, tenere, tenere, tenere. tenere se depesce fretta se depesce fretta se depesce fretta pericoloso pericoloso vacanza riso riso incontro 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 inviter invitare inviter invitare raison ragionare raison ragionare com come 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 choisir scegliere choisir scegliere tenere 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 se depesce fretta se depesce fretta abeille ape abeille ape abeille ape mal maschio mal maschio mal maschio mal maschio collect raccogliere colect raccogliere collect raccogliere collect raccogliere alimentazione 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 insecto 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 Capitale Brûlée Brucciare Brucciare Pindre Dipingere Pindre Dipingere Pindre Dipingere Objektif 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 Abey Ape Abey Ape Mal Maschio Mal Maschio Collect Raccogliere Collect Oeuf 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 Alimentation Alimentazione Alimentazione Insect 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 Capitale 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 Brûlée Bruciare Brûlée Brûlée Bruciare Peindre Dipingere Peindre Dipingere Objektif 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 Ricorda Rappelto Ricorda Rappelto Ricorda Salue Salutare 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 Bruon Luminosa brillant luminosa brillant luminosa brillant luminosa fonce buio fonce buio fonce buio fonce buio ski sciare ski sciare ski sciare ski sciare ublie dimenticare ublie dimenticare ublie dimenticare ublie dimenticare. Ren. Regina. Ren. Regina. Ren. Regina. Ren. Regina. Chef. Capo. Chef. Capo. Chef. Capo. Chef. Capo. La tombe. Tomba. La tombe. Tomba. La tombe. Tomba. Eglise. Chiesa. Eglise. Chiesa. Rappel-toi. Ricorda. Rappel-toi. Ricorda. Salue. Salutare. Salue. Salutare. Bruion. Luminosa. Bruion. Luminosa. Fonse. Buio. Fonse. Buio. Schi. Schiare. Schi. Schiare. Ublier. Dimenticare. Ublier. Dimenticare. Ren. Regina. Ren. Regina. Chef. Capo. Chef. Capo. La tombe. Tomba. La tombe. Tomba. Dinde. Tacchino. Dinde. Tacchino. Dinde. Tacchino. Dinde. Tacchino. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Blé. Un altro. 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 Un altro edge, per memoria, mon chéri, miele, mon chéri, miele, bloc, bloccare, bloc, bloccare, bloc, Bloccare Allonger Construire Construire Coté Lato Coté Lato Coté Lato Marron Marrone Marron Marrone Marron Marrone Marron Marrone Dinde Tacchino Dinde Tacchino Un autre Un autre Un autre Un autre Blé Mais Blé Mais Note Promemoria Note Promemoria Mon chéri Miele Mon chéri Miele Bloc Bloccare Bloc Bloccare Allonger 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 Posare Construire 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 Coté. Lato. Coté. Lato. Marron. Marrone. Marrone. Chiaro. Nuit. Notte. Nuit. Notte. Nuit. Notte. Célèbre. Famoso. Célèbre. Famoso. Célèbre. Famoso. La gauche. Sinistra. La gauche. Sinistra. La gauche. Sinistra. Tu droit. Dritto. Tu droit. Dritto. Tu droit. Dritto. Tu droit. Dritto. Bureau. Ufficio. Bureau. Ufficio. Bureau. Ufficio. Bureau. Ufficio. Bureau. Ufficio. Poste. Inviare. Poste. Inviare. Poste. Inviare. Poste. Inviare. Poste. Inviare. Pondo. Durante. Pondo. Durante. Pondo. Durante. Un fasson. Lontano. Lontano. Claire. Chiaro. Claire. Chiaro. Nuit. Notte. Nuit. Notte. Celebre. Famoso. Celebre. Famoso. La gauche. Sinistra. La gauche. Sinistra. Tu droit. Dritto. Tu droit. Dritto. Bureau. Ufficio. Bureau. Ufficio. Poste. Inviare. Poste. Inviare. Pendant. Durante. Pendant. Durante. Un fasson. Lontano. Un fasson. Lontano. Loan. Lontano. Loan. Lontano. Proche. Nelle vicinanze. Proche. Nelle vicinanze. Proche. Nelle vicinanze. Turisme. Giro turistico. Turisme. Giro turistico. Turisme. Giro turistico. Turisme. Banca. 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 il giro suggerire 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 tandiche mentre tandiche mentre envoyer inviare inviare impressionare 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 alligator impressionare carta postale cartolina carta postale cartolina carta postale cartolina ferrovia ferrovia Schemain de fer. Ferrovia. Schemain de fer. Ferrovia. Proche. Nelle vicinanze. Proche. Nelle vicinanze. Turisme. Giro turistico. Turisme. Giro turistico. Banca. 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 Pro. Il giro. Pro. Il giro. Suggerire. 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 Tandiche. Mentre. Tandiche. Mentre. Envoyer. Inviare. Envoyer. Inviare. Impressionnare. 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 Carte postale. Cartolina. Cartolina. Schemain de fer. Ferrovia. Schemain de fer. Ferrovia. Spectacle. Mostrare. Spectacle. Mostrare. Spectacle. Mostrare. De face. Davanti. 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 sentire deja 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 già passaggio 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 Passaggio, passé, passaggio. Examen, esame. Examen, esame. Examen, esamen. Examen, esame. Difficile, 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 difficile. Difficile Povero Prasto Tigre Tigre Spectacle Mostrare De face Davanti Ressentir Sentire Ressentir Sentire Deja Già Deja Già Passé Passaggio Passaggio Examen Esame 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 Difficile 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 Pover Povero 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 De bonheur Presto De bonheur Presto Tigre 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 Passaggio Passaggio Perchè Passaggio Perchè Passaggio Perchè Asi, Asia Dekuvrir, scoprire Dekuvrir, scoprire Dekuvrir, scoprire Dekuvrir, scoprire Cœur, cuore Cœur, cuore Cœur, cuore Cœur, cuore Il, isola Il, isola Il, isola Il, isola Indian, indiano Indian Indiano Indian Indiano Indian Indiano Historique Storico Historique Storico Historique Storico Historique Storico Courier Posta Courier Posta Courier Posta Courier Posta Vite Vite Veloce Vite Veloce Vite Vite Veloce gentil genere gentil genere gentil genere gentil genere parce que perché parce que perché Asia Asia Asi Asia Découvrir Scoprire Découvrir Scoprire Coeur Cuore Coeur Cuore Il Isola Il Isola Indien Indiano Indien Indiano Historique Storico Historique Storico Curie Posta Curie Posta Vite Veloce Vite Veloce Gentil Genere Gentil Genere Prater Prestare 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 Attendre Raggiungere Attendre Raggiungere Attendre Raggiungere Attendre Raggiungere ganska Elektronique Elektronique Эlettronique Elettronico Relier Collegare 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 attraverso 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale cucinare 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 cuisinier cucinare cuisinier cucinare boisson bere boisson bere boisson bere boisson bere peyer pagare peyer pagare peyer pagare peyer pagare changement modificare changement modificare changement modificare changement modificare prete Prestare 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 Attendre Raggiungere Attendre Raggiungere Electronique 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 Relier Collegare Relier Collegare Attraver Attraverso Attraverso Affair Attività commerciale Affair Attività commerciale Cuisinier Cucinare Cuisinier Cucinare Boisson Bere Boisson Bere Paye Pagare Paye Pagare Changement Modificare Changement Modificare Chien Cane Chien Cane Chien Cane Chien Cane ECHU ECHUER Fallire ECHUER Fallire ECHUER Fallire ECHUER Fallire AVOIR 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 BISOGNO AVOIR BISOGNO AVOIR BISOGNO AVOIR BISOGNO Ordine Butik Espas Spazio Espas Spazio Espas Spazio Forte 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 Jaune Giallo Jaune Giallo Jaune Giallo Jaune Giallo Elan Lento Elan Lento Elan Lento Elan Lento Avion Aereo Avion Aereo Avion Aereo Avion Aereo Cien Cien Cane Cien Cane Eshuei Fallire Eshuei Fallire Avoir besoin Bisogno Bisogno Avoir besoin Bisogno Ordre Ordine Ordre Ordine Boudic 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 Giallo, Lento, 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 Avion, Aereo, Avion, Aereo, Estranger, Estraniero, Estranger, Estraniero, Estranger, Estraniero, Estranger, Estraniero, Li, Guiglio, Li, Guiglio, Li, Guiglio, Marche, Mercato, Marche, Mercato, Marché, Mercato, Marché, Mercato, Rich, Ricco, Rich, Ricco, Rich, Ricco, Ventre, Vendere, Vendere, Maestro, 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 A ritorno Proprietare Proprietario Chass Caccia Chass Caccia Chass Caccia Capturare Catturare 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 Etranger Estraniero Estraniero Li Ghiglio Li Ghiglio Marche Mercato Marche Mercato Rich Ricco Rich Ricco Vendre Vendere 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 Maitriser Maestro Maitriser Maestro Revenir Ritorno Revenir Ritorno Proprietare Proprietario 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 Chasse Caccia Chasse Caccia Catturare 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 Oreille Orecchio Oreille Orecchio Etude Studia Etude Studia Etude Studia Etude Studia Survive Supervivenza Survive Supervivenza Survive Supervivenza Survive Supervivenza Que Coda Que Coda Que Coda Coda Ensemble Insieme Ensemble Insieme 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 Perdre Perdere Perdre Perdere Perdre Perdere perdere sicuro costoso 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 mochi metà mochi metà mochi metà mochi metà comuniché comunicare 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 orecchio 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 etude studia etude studia survie sopravvivenza survie sopravvivenza che coda che coda ensemble insieme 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 perdre perdere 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 subito sui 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 Coteo, costoso, costoso, moitié, metà, moitié, metà, comuniché, comunicare, comunicare, Bougie-toi, mossa, faible, debole, faible, debole, faible, debole, faible, debole, faible. Debole, pas cher, a buon mercato, pas cher, a buon mercato. Enregistrer, salvare, du froid, freddo, du froid. Freddo, du froid, freddo. Planète, pianeta, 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 pianeta. Pianeta, se suar, stasera. Ce suar, stasera. Ce suar, stasera. Ce suar, stasera. Cielo. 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 Orgion I soldi Orgion I soldi Orgion I soldi Orgion I soldi Sembli Sembrare Sembli Sembrare Sembli Sembrare sembler, sembrare, buge-toi, mossa, buge-toi, mossa, faible, debole, faible, debole, pas cher, a buon mercato, pas cher, a buon mercato, enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, du froid, freddo, du froid, freddo, planet, pianeta, planet, pianeta, ce soir, stasera, ce soir, stasera, ciel, cielo, ciel, cielo, urgent, i soldi, urgent, i soldi, sembler, sembrare, sembler, sembrare, un servizio, servizio, un service, servizio, un service, servizio, un servizio, enfant, ragazzo, enfant, ragazzo, enfant, ragazzo, enfant, ragazzo, depuis, fa, depuis, fa, depuis. fa jambi gamba jambe gamba jambi gamba jambe gamba mètre mettere mètre mettere mètre Mettere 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 Just Appena Just Appena Just Appena Just Appena Pusse Spingere Pusse Spingere Pusse Spingere Pusse Spingere Telescope Telescopio Telescope Telescopio Telescope Telescopio Telescopio Verso le bas Giù Giù, vers le bas. Giù, gio e giocattolo. Giù, gio cattolo. Giù, gio cattolo. Giù, gio cattolo. un servizio, un servizio, un servizio, un servizio, enfant, ragazzo, enfant, ragazzo, depuis, fa, depuis, fa, jambe, gamba, jambe, gamba, metr, mettere, metr, mettere, just, appena, just, appena, pousser, spingere, pousser, spingere, telescopio, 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 ver le bas, giù, ver le bas, giù, gioie, giocattolo, gioie, giocattolo, terra, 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 bug, squillare, bug, squillare, bug, squillare, bug, squillare, blu, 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 flot, galleggiante, flot, galleggiante, flot, galleggiante, flot, galleggiante, all'exterieur, al di fuori, all'exterieur, al di fuori, all'exterieur, all'exterieur, al di fuori, navette spatiale, space shuttle, navette spatiale, space shuttle, ètrange strano, ètrange, strano, ètrange, strano, ètrange, strano, nuage, nube, Nuage Nuire Danno Nuire Danno Nuire Danno Nuire Danno Site Internet Sito Web Site Internet Sito Web Site Internet Site Web Terre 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 bug squillare bug squillare blu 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 flotte galleggiante flotte galleggiante all'exterieur al di fuori all'exterieur al di fuori navette spatiale space shuttle navette spatiale space shuttle étrange strano étrange strano nuage nube nuage nuire danno nuire danno sito internet sito web sito internet sito web % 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 l'unICK MAUE а7% % % % L'UGMIÈR LUSE L'UGMIÈR L'UGMIÈR LUSE blu bianca blu bianca blu bianca blu bianca su saltare su saltare su saltare su saltare possedè proprio possedè proprio possedè proprio possedè proprio sole terra sole terra sole terra sole terra speciale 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 Servolant Aquilone Servolant Aquilone Servolant Aquilone Servolant Aquilone Egalman Anche Egalman Anche Egalman Anche Egalman Anche Outre Altro Outre Altro Outre Altro Outre Altro Percento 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 Lumiere Luce Lumiere Luce Blond Bianca Blond Bianca Su Saltare Su Saltare Proprio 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 Sole Terra Sole Terra Terra Speciale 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 Servolant Aquilone Servolant Aquilone Egalman Anche Egalman Anche Anche Outre Altro Autre Altro Museo Cercle Cerchio Cercle Cerchio Cercle Cerchio Cercle Cerchio Dessin animé Cartone animato Cartone animato Dessin animé Cartone animato Dessin animé Cartone animato Caché Nascondere Caché Nascondere Caché Nascondere Caché Nascondere Roche Roccia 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 Le ciseaux Forbici Le ciseaux Forbici Le ciseaux Forbici Le ciseaux Forbici Chercher Cercare Chercher Cercare Chercher Cercare Chercher Cercare Mondier Elemosinare Mondier Elemosinare Mondier Elemosinare Mondier Elemosinare Signifier Significare Signifier Significare Signifier Significare Passport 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 Museo Museo museo, cerchio, cerchio, dessin animé, cartone animato, dessin animé, cartone animato, cacher, nascondere, cacher, nascondere, roche, roccia, roche, roccia, les ciseaux, forbici, les ciseaux, forbici, cercher, cercare, cercare, mondier, elemosinare, mondier, elemosinare, signifier, significare, signifier, significare, passeport, passeporto, passeport, passeporto, solitaire, solitario, solitaire, solitario, solitario, febbre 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 medicament medicina medicina medicament medicina medicament medicina planche tavola planche tavola planche planche tavola chi coule chi cola chi coule chi cola chi coule chi cola chi coule chi cola se produire accadere se produire accadere se produire accadere se produire accadere poème poesia poème poesia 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 maron divestente maron divestente maron divestente preferé preferé preferito preferé preferito preferé Preferito Personaggio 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 Solitaire Solitario Solitario Fievre Febbre Fievre Febbre Medicament Medicina Medicina Planche Tavola Planche Tavola Kikul Kikula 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 Se produire Accadere Se produire Accadere Poeme Poesia Poesia Marron Marron Divertente Marron Divertente Preferé Preferito Preferé Preferito Personaggio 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 La coupe de cheveux Taglio di capelli La coupe de cheveux Taglio di capelli La coupe de cheveux Taglio di capelli Marker Marcatore Marker Marcatore Marker Marcatore Marker Marcatore Mascotte Porta fortuna Mascotte Porta fortuna Mascotte Mascotte Porta fortuna Acclamation Rallegrare Acclamation Rallegrare Acclamation Rallegrare Acclamation Rallegrare Un event Evento un evento scuotere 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 fam moglie fam moglie fam moglie fam moglie le londe lungo le londe lungo le londe lungo le londe lungo sans pour autant senza sans pour autant senza sans pour autant senza sans pour autant senza obe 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 obbedire la coupe de cheveux taglio di capelli la coupe de cheveux taglio di capelli marqueur marcatore marqueur marcatore mascotte portafortuna mascotte portafortuna acclamation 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 rallegrare un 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 evento secue scuotere secue scuotere femme moglie femme moglie le londe lungo le londe lungo sans pertant sans pertant sans pertant sans obieh obé dire octet obездire rapporto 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 Sécurità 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 Sécurezza Electric Elettrico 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 ELECTRIC ELECTRICO ELECTRIC ELECTRICO QUA ANGOLO QUA ANGOLO QUA ANGOLO QUA ANGOLO CA ASTUCIO CA ASTUCIO CA ASTUCIO CA ASTUCIO FA FAT FA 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 SOMME NELON ASSONNATO SOMENOLON ASSONNATO SOMENOLON ASSONNATO SOMENOLON ASSONNATO TRAFFIC TRAFFICO TRAFFICO SOMENOLON CATION SOMENOLON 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 ASSONNATO fè fatto fè fatto somnolant assonnato somnolant assonnato route strada route strada traffic traffico chauffeur autista chauffeur autista veicul veicul veiculo veiculo veicul veiculo veicul veiculo po pochi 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 tombe far cadere fume fumo fume fumo fumo fume fumo guarder conservare guarder conservare guarder conservare guarder conservare entier totale entier totale entier totale entier totale plo pieno plo pieno plo plo pieno real vero real vero dentist dentista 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 Arbre Albero Arbre Albero Arbre Albero Arbre Albero Vehicule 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 Peu Pochi Peu Pochi Laisse tomber Far cadere Laisse tomber Far cadere Fumer Fumo Fumer Fumo Garder Conservare Garder Conservare Entier Totale Entier Totale Plan Pieno Plan Pieno Real Real Vero Real Vero Dentista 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 Arbre Albero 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 Affiche Manifesto Affiche Manifesto Affiche Manifesto Affiche Manifesto Mathiaire Importa Mathiaire Importa Mathiaire Importa Mathiaire Importa Entendre Sentire Entendre Sentire Entendre Sentire Entendre Sentire Conticiero Cominione Net Entendre Mandale Bus��들이 Entendre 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 Savene Entendre dolorante gorge gola gorge gola gorge gola gorge gola malodon mal di denti malodon mal di denti malodon mal di denti placar guarda roba placar guarda roba placar guarda roba escapé fuga escapé fuga escapé fuga escapé fuga mod estomac mal di stomaco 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 Affiche. Manifesto. Affiche. Manifesto. Matière. Importa. Matière. Importa. Entendre. Sentire. Entendre. Sentire. Conseller. Consigliare. Conseller. Consigliare. Endolori. Dolorante. Endolori. Dolorante. Gorge. Gola. Gorge. Gola. Malodon. Mal di denti. Malodon. Mal di denti. Placar. Guarda roba. Placar. Guarda roba. Esciapé. Fuga. Esciapé. Fuga. Modesto ma. Mal di stomaco. Modesto ma. Mal di stomaco. kea… Working… … … … Grazie.